Secondo me è un po' che non fa il quartiere Eh no, è partito prima questo, lo vedi? 20 secondi avanti Anche durante la telecronica dell'altra sera Siamo al dodicesimo e invece eravamo al diecimo Cazzo, comunque fanno 20 minuti per te Sì Non cazzo Non fai neanche in te può sudare Tu sudi dopo 5 minuti Eh, io sì, io ve Ma io ormai Sono pensionato Uomo arriva Madonna che tele Uomo, evapora Sì Oh ragazzi ho preso un boccione di birra così Adesso Viamo zio Aspetta, aspetta Fuori Ma che c'è fatto male? Oh Sono in forte cuore Sempre delicato E zio è entrato con i suoi Entrata col piede a martello La parte di giri botte Minchia ma C'è scassa troppo il cazzo Ma ogni cosa che dici poi Ogni cosa che dici Dai raga però eh Si fa bene Vai via Bravo Anche col bore Anche col bore Andiamo Sì Eh la giusta Bravo Sace va bene Sì da rifare va bene Davide va bene non puoi entrare non puoi entrare perché ci vuole sul cambio devi aspettare la rimessa siamo un in meno arriva Fabio non possiamo giocare senza uno per quel regolamento qua di merda forca trota lo scotch lo teniamo te li fate a toglierlo e dai e tieniti pronta cosa che non puoi entrare e fai il cambio fai il cambio infortunio fallo sto cambio asito cambio cazzo solo ragiona andiamo via lasciamolo solo giù maurì maurì gliel'ho detto due volte non puoi farlo è inutile non te lo fa fare cazzo è inutile è inutile è inutile è inutile maurì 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 va bene il cerotto non va bene il cerotto te l'ho detto io mi dici che sei fatto male è mica scemo ma che gallo butta fuori perché c'è il coso qua figa e scemo no ci fa fare il cambio se no la buttiamo noi fuori la buttiamo nella rimessa di fondo abbiamo fatto 5 minuti ma è calcio d'angolo non puoi farla sul calcio d'angolo la butti là la butti là al condominio la buttiamo lo sappiamo ogni volta c'è sto cazzo di coso qua va che arriva dammi va che arriva bambà è l'era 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 vieni donna vieni l'hai fatto zio? bravo donna vieni ragazzi comunque lo sa che deve togliere quel cazzo di pendente ma lo sa non è la prima cosa che fa che cazzo continua a finire con sto cazzo di Firz il forco di non lo so metti la giù arriva adesso arriva adesso qui si giocano senza portiere facendo una fatica dalla madonna questi si giocano nel portiere in portiere in portiere come arriva questa è una squadra buona sono sognosi cazzo cazzo calma calma non andiamo su tutti lascia solo su di dietro però minchia cosa gli ha preso cazzo dai eh andiamo ragazzi fuori coglioni su chiudia questa partita dai che io eh bravo Damian bravo Damian bravo Damian bravo Damian bravo Damian bravo Damian uomo dietro uomo dietro uomo dietro guardi saldare eh bravo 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 Manu dai venite a posto Fabio anche questo qua che arriva arriva l'11 bravo ZU ma niente zio ma c'è lo posto studio qua che domanda seria minchiate hai deciso di appendere le scampette o no a posto a posto a posto e dietro la metà campo un po' eh occhio qua eh occhio qui si arriva bravo Zio vai destra vai destra vai destra vai destra ancora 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 bravo ZU no passare no passare arriva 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 vai destra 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 Palla, palla, raga! Bene, giù, ancora! Marco, alco! Auri, ci sei? Aspetta! Abitro, cambio! Voglio uscire! Fabio! Chi è che è ucciso? Cito 17 Cato 10 Vai, Mauri! Sì, Rino! Sì, Rino, Sì, Rino! Sì, Rino, senza fallo! Buone, buone, buone! Vai, Rino! Sì, Rino! Sì, Rino! Sì, Rino! Dai, Sio! Dai, Sio! Sì, Rino! Calma, calma lì, eh! Sì, sì! Raga, uno qua con me! Uno con me! Sì, Rino! Andiamo, Davide! Sì, Rino! E non ci va! Dì, Teo! Bravo, Teo, bravo, Teo! Stai via, eh! Porta, porta, porta! Ehi! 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 Ma che non dici qua! Ehi! Raga! Basta! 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 Dai, dai, Mauro! Ci sta, dai! Calma, per favore, calma! Stiamo calmi! Pietro! Tranquilli! Pietro! Tanto è successo, eh! Ma è passata! No! No! Porca mamma! È bravo, Dio! Abito alle bestemmie, no? Ti buttavo fuori! Dieci! Dieci! Ragione! Senta dieci! Dieci! Ma accetto! Ma accetto! Ma accetto! Ma accetto! Ma accetto! Ma accetto! È roba nostra! Ma accetto! Ma accetto! Bravo, bravo, Teo! Bravo, Teo! Bravo, Teo! Non andiamo via tutti però, eh! Dai, dai, Taschi! Dai, taschi! Fa niente, Mauri! Dai, a posto! Senti mai dietro di me, Davide! Arriva, avrima! dai calma bella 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 bravo nano stiamo un po' tranquilli però eh ha preso la palla ma ha preso la palla ha preso dai dai Mauri dai giocate su cazzo dai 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 Mauri Mauri basta dietro dietro dai su ma come fa a essere giocabile stiamo zitti non facciamo casino per niente stiamo parlando Lallo Mauri non fa niente non fa niente c'è proprio il massimo dell'ambito dai chiede bene giociamo zitti giochiamo pallone basta diavolo diavolo taschi mauri mauri taschi mauri mauri taschi mauri mauri taschi Giù, giù Ma no, l'ha morito perché ha potuto andare a fare Ok, Maurizio, basta No, è sempre la solita storia, eh Non è ancora caduto stasera Dietro, spingirò via No, no, no Va bene, tia, va bene, va bene E poi non ha mani sul portiere, penso che è un maiale Eh, mancino, mancino, no No, no, no No, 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 no Vieni lo studio del posto a Fulcano Corri, non lo studio Cazzo Dai qua Dopo te lo dico la fine Ti metto al me Stringi in mezzo Corri Non ti pare di capo, non ti pare di capo, non ti pare di capo. Non ti pare di capo, non ti pare di capo. Non ti pare di capo, non ti pare di capo. Non ti pare di capo, non ti pare di capo. Non ti pare di capo, non ti pare di capo. Non ti pare di capo, non ti pare di capo, non ti pare di capo. Non ti pare di capo, non ti pare di capo. Ognuno suo, vicino agli uomini, siamo uno in più, c'è l'uomo a metà. Un passo, un passo, un passo, ok. Buona. Occhio a piedi. L'arga, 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 l'arga. Andiamo, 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 farlo andare, farlo andare. A posto, dietro, a posto. La la cia rubia, il giocatore, ci va in piedi, eh. Prima! Calma! Sì zio, chiedila. Ti solo, sei solo. Va bene, bravo Mario, va bene, giusto, va bene, va bene, ci sta. Tocchi tu, tocchi tu, la straga, tocchi tu. Oh, nano, sei lì col donna? Qua, qua, nano, tranquillo. Siamo qua, tranquilli. Qua, qua, raga, sono due. Un e uno, Ale, stai. No, ma, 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 ma. Questo adesso. Questo adesso. Tienila lì, Mauri, tienila lì se puoi. Sì, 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 su. Non facciamo fallo, andiamo via, eh. Ma è finita, è finita. Via! Via! Buona, buona, buona. C'è uno in più e questo stoppa la quale tira. Dai! Buona, ragazzi. Buona, ragazzi. Bravo, ragazzi. Bravo, zio. Buonanile.